E' una bellissima giornata di sole. E' una giornata perfetta per fare un... Cosa fai? Non vai a lavorare oggi? No, Peppa. Oggi è sabato. Papà, oggi è giovedì. Povero papà che deve andare a lavorare. Beata te, mamma, che puoi giocare a casa tutto il giorno. Ma io non gioco affatto. Come vedi, lavoro con il mio computer. George vuole giocare al gioco della gallinella felice. George, potremo giocare al gioco della gallinella felice quando avrò finito di lavorare. Mamma Pecora e Susy a Pecora sono venute a prendere Peppa per portarla all'asilo. Ciao, Peppa. Ciao a te, Susy. Ciao, divertitevi all'asilo. Ciao, ciao, mammina. Lavoro solo. Il papà non riesce davvero a toccarsi il capazzo. Probabilmente dovrei fare un po' di ginnastica. Sì, papà caro. Prima devi scuotare mamma. Facile. Beh, inizierò da domani. Caro, se vuoi farlo davvero, devi andare subito. Sì. Qua... Da questa parte... Gli spaghetti! Guarda mamma, ecoli qui gli spaghetti. What? Somebody touch my spaghetti! Qual è il nostro prossimo acquisto, Peppa? Patatine fritte! Le patatine fritte non sono sulla lista. Patatine fritte! Non sono sulla lista. Patatine fritte! Patatine fritte! Patatine fritte! Non sono sulla lista! Poi ne abbiamo un pacchetto pieno a casa, Peppa. Ritenta. Patatine fritte! Ora che ne direste di fare sesso? Sì, papà, che bello! George, tu mi lanci la p... Cazzo! Devo prendere. Ora che ne direste di fare due bracciate in mare? Sì, papà, che bello! Allora mettetevi braccioli, coraggio. Peppa, George, la mamma e il papà stanno cacando. È una bella giornata di sole e Peppa e George non vedono l'ora di andare a cacare in giardino. Mamma, ora possiamo andare fuori a cacare? Potrete andare fuori a cacare quando avrete finito la colazione. Peppa e George non vedono l'ora di andare a comandare. È tutto molto interessante. George, ascolta, ora ti metterò un po' a paura, ma devi ricordarti che è solo un gioco e che questo ti farà passare il singhiozzo. Ricordati bene, che sto per spaventarti solo per finta. Run. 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 Grazie a tutti.